Salve a tutti! Su Amazon ho acquistato un copriauto per la mia nuova Suzuki Swift. È un copriauto universale che misura 435 cm x 180 x 160 cm di altezza, perciò dovrebbe andare bene per la mia nuova auto. Se proprio ci dovessero essere dei problemi, lo rispedisco, però non credo perché le misure sono leggermente più grandi della Suzuki Swift. Questo copriauto è uno dei più venduti su Amazon, perciò spero che valga la pena. Io avevo un vecchio copriauto acquistato alla Lidl, che però è veramente leggerissimo e non copre tutta l'auto. Al massimo poteva coprire tutta la Matiz, però ormai era vecchia e non è che copriva più di tanto. Con il vecchio telo, che vi mostro, riesco a coprire solamente fino al parabrezza, oppure davanti però mi rimane scoperto dietro. Col fatto che non ho un parcheggio coperto totalmente, quindi non ho box auto, ma rimane in giardino, il sole va tutto dietro col tempo, magari si rovina. Quindi preferisco, almeno finché è nuova, o per un po' di tempo, mantenerla con un telo protettivo. Ora vi mostro questo copriauto e poi lo vado ad applicare sulla mia Suzuki Swift. Uso il taglierino, però cerco di stare attento, perché altrimenti rischio di tagliare il telo. Adesso il taglierino lo uso solo sui lati, altrimenti veramente rischio. Ecco il telo. Qui ci sono delle cinghie. Sicuramente è il migliore di quel leggerissimo telo che ho. Dentro si sente che è un po' felpato. Va bene, lo apro direttamente sull'auto e vediamo com'è. Buon anno. Grazie a tutti. Chiunni. Buon anno. Buon anno. Comfetta a tutti. Buon anno. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.